Minchia sta succedendo, Jake! Vai via, Satana! Minchia, Gene, mi sto abbazzando dalle risate! Entra in me! Entra in me! Entra in me! Ma Jake, che gli hai fatto? Ma niente, i giorni si è addormentato, poi... Quando sono svegliato gli ho fatto credere di essere un esorcista! So che sei qua! Non mi fai paura! Abbandona! Rientra! Nelle terrebre! Ma sei impazzito! Ammazzarsi due dalle risate, Johnny! Che bella vita che facciamo, Johnny! Guarda che ridere va bene, Johnny!